È la testimonianza che le mafie vanno dove ci sono i denari, dove ci sono i soldi e quindi si infiltrano nei vari settori dell'economia. Ovviamente avendo capitali illeciti enormi, quindi che vengono soprattutto dal commercio internazionale della cocaina, quindi dalle droghe, riescono ad inserirsi nei mercati quindi illegali e quindi far preda alle attività che sono in difficoltà per accesso al credito. Inizialmente presentano del denaro e poi piano piano fagocitano e quindi diventano in possesso della società scalandola. Questo è un problema appunto, nasce dal fatto che queste realtà si impossessano di realtà economiche che esistono nel territorio. Cosa si può fare e cosa avete detto anche negli incontri con le associazioni di categoria? Si possono fare diverse cose. Innanzitutto abbiamo già modificato alcuni aspetti legislativi, quindi abbiamo allungato i tempi per accedere ai fondi di rotazione, abbiamo dato fino a 2 anni la sospensione dei pagamenti delle rate dei mutui, delle spese quindi dell'Agenzia delle Entrate. Quindi stiamo aiutando le imprese a denunciare, c'è l'accesso al fondo di rotazione per coloro che denunciano e quindi da una parte stiamo lavorando per cambiare, diciamo così, aggiornare leggi che hanno 20 anni, quindi ovviamente la situazione deve essere cambiata. In più stiamo ragionando con le associazioni di categoria che sono molto importanti nell'aiutare le persone a denunciare, che sono persone che stanno vivendo un momento molto difficile della loro vita, quindi devono essere aiutate alla denuncia, accompagnate per mano e quindi stiamo lavorando anche con le associazioni per cambiare quello che è il sentito sociale. Perciò riuscire a denunciare, a dire quello che sta succedendo. Sì, quella è la cosa fondamentale, ma noi stiamo facendo che il denunciare conviene perché lo Stato è presente, perché stiamo mettendo a disposizione sempre più fondi, abbiamo incrementato anche con l'ultima legge finanziaria la dotazione del fondo, conviene perché l'autorità giudiziaria può fare il suo lavoro e poi ci sono anche delle analisi di tipo economico fatte anche dall'Università di Padova che ci dimostra che allontanando dal mercato le ditte colluse e le ditte dello stesso settore che rimangono nell'ambito, avendo quindi un concorrente sleale in meno, riescono a migliorare le loro performance di fatturati e di qualità, per cui conviene davvero denunciare.